Le sfide più belle sono quelle che superiamo grazie a coloro che sin dall'inizio hanno saputo starci accanto, che sin dall'inizio, in momenti difficili, hanno saputo prendersi cura di noi, aiutandoci a superare con successo ogni nostra timidezza, ogni nostra esitazione e tutti gli altri ostacoli del nostro percorso. Quando i nostri clienti conseguono i loro obiettivi, noi di Banca Popolare Sant'Angelo è con loro che gioiamo, perché far parte dei loro progetti, dei loro sogni più grandi, della loro vita serena è ciò per cui ogni giorno, da quasi cento anni, ci impegniamo. Noi siamo proprio come i nostri clienti, desiderano che sia la banca a cui si affidano, pronti ad aprire le loro ali, pronti a far spiccare il loro volo. Banca Popolare Sant'Angelo Ali ha le tue radici Banca Popolare Sant'Angelo